Mamma, dov'è il nonno? Nonno, andiamo alla giocera! Nonno, nonno, dov'è il nonno? Amico, non c'è spazio, già stiamo troppo stretti, non si può! E il vecchietto dove lo metto, dove lo metto, non si sa! Mi dispiace ma non c'è posto, non c'è posto per carità! Il vecchietto dove lo metto, dove lo metto, non si sa! Mi dispiace ma non c'è posto, non c'è posto per carità!